Renzo Battistini, 25 edizioni, in sostanza l'abbiamo festeggiato questo un po' in anticipo lo scorso mese di dicembre con un riconoscimento proprio a questa manifestazione, a te, a te, che da 25 anni insomma siete presenti per una gara decisamente importante nel panorama nazionale. Sì Antonio ricordo benissimo quella bella serata che tu organizzaste il Coriolis nella quale giustamente come dici adesso anticipasti la 25esima edizione dello Slalom, come vedi siamo arrivati alla partenza quasi, si può dire perché sabato ci saranno le verifiche tecniche e domenica ci sarà il via per questa 25esima edizione. Rispetto agli anni precedenti sono state apportate alcune modifiche per quanto riguarda l'orario di partenza della prima manche perché ti ricordi bene l'anno scorso perderemo un sacco di tempo per la premiazione perché non erano pronte le classifiche. Quest'anno speriamo di aver fatto di fare tutto per il meglio così ci prepariamo sicuramente per la 26esima. Ecco questo è probabilmente il modo migliore per ricordare Gianluca che insomma tuo figlio che io ho conosciuto molto bene quindi ogni anno si rinnova questa specie di compleanno così come ama dire anche tua moglie. Credo di sì Antonio, credo che un modo migliore per ricordare Gianluca non possa esserci. Non ci può essere un modo migliore, senti tante partecipazioni e l'anno scorso quasi un record di partecipanti, quest'anno si prevede più o meno la stessa cosa, questo significa che la macchina organizzativa ha fatto sempre le cose per bene? Sì parlavo pochi minuti fa con Fabio Emanuele il quale mi diceva che giù ci sono tantissime iscrizioni e quest'anno speriamo di battere il record dell'anno scorso che è stato veramente un bel numero e pensiamo proprio di aumentarlo. A Mascione si è messa in moto tutta la macchina anche per questa edizione? Sì io stamattina verso mezzogiorno sono sceso per l'ultima volta diciamo dalla giornata laggiù e quasi già tutto pronto, l'organizzato perfetto, curato tutto in maniera direi maniacale da parte di Luigi Acampo che tu conosci bene.